Noi siamo qua da 6 anni, questa è la quinta frana, più o meno lunghe, alcune lunghissime, diversi mesi, quasi un anno. Non si può più chiamare di emergenza la situazione frane sul Fadalto, perché praticamente una all'anno è sinonimo di condizione geologicamente precaria, destinata a ripetersi ad ogni pioggia intensa. Ogni volta purtroppo che c'era un forte temporale, onestamente, il mio primo pensiero era che si ricreasse questa situazione. Che significa strada chiusa almeno fino alla fine di agosto, secondo l'ANAS, che si è espressa nel vertice convocato in regione, dove l'assessore alla viabilità Elisa De Berti ha rilanciato il progetto di tunnel artificiali sullo stile di quelli già esistenti da oltre un secolo a protezione della ferrovia. Anche nel caso dell'ultima frana, evidentemente, la ferrovia è stata protetta da una galleria che era stata predisposta evidentemente ad hoc. La strada purtroppo invece non ha nessun tipo di protezione e quindi il materiale si è sversato sulla strada. Il risultato è la desolazione di un tratto di statale Alemagna completamente morto. A nord si arriva fino allo svincolo per le abitazioni di Fadalto Basso, a nord fino alle stradine per il lago morto. Così le ultime 3 attività presenti stanno boccheggiando con il distributore che si è messo in ferie e i 2 bar che vedono i clienti arrivare col contagocce. Quindi più del 50% sicuramente del nostro lavoro è compromesso. Ma è tutta la Valle Apisina che sta lentamente morendo se, come sottolinea un ex assessore della giunta Scottà, non si provvede al più presto. Una volta eravamo 7.000 persone nella Valle Apesina, adesso saremo 1.500. Il mio sogno nel cassetto è la ciclovia Venezia-Monaco che dovrebbe passare per di qua, porterebbe qualche centinaia e migliaia di biciclette e sicuramente le attività produttive. Una prospettiva condivisa da chi, qui, frana o non frana, ci è arrivato comunque. Porterebbe sicuramente il turismo, anche stranieri e quant'altro, quindi sarebbe un grosso aiuto a questa zona. Nel frattempo le attività possono contare solo su clienti affezionati. Hanno aperto adesso anche l'autostrada, il tratto libero da Fadalto, diciamo da Fadalto Nord fino all'uscita di Fadalto, quindi per noi non è un grosso problema raggiungere mete più alte. Presenze che rincuorano però i gestori. Io spero di riuscire ad andare avanti, sopportare anche questa ennesima sfida. Speriamo che si pensi presto a una soluzione definitiva che ci metta in tranquillità e ci dia anche ancora lo stimolo per investire ulteriormente, perché così è un po' difficile farlo.